Accedere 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 Credere Inanmak Credere Inanmak Credere Inanmak Credere Inanmak Nota Not Nota Not Nota Not Nota Not Corso Curs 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 Corso Curs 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 Manica Col Manica Col Manica Manica Col Punto Goal Punto Goal Punto Goal Punto Goal Attivita Attivita Comerciale ICH Ativita Comerciale Attivita Comerciale ICH Forno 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 Esame Esame Onesto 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 Accedere Accedere Credere Inanmak Nota Nota Not Corso Curs Corso Curs Manica Col Manica Col Punto Goal Punto Goal Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Esame Snam Onesto Dürüst Onesto Dürüst Attraverso Attraverso Karşısında Attraverso Karşısında Atraverso Karşısında chiacchierare indovina indovina zanzara sopra umano insom umano insom tribunale tribunale inserisci eklemek inserisci eklemek dietro a arkasında dietro a arkasında attraverso karsisinda chiacchierare Chiacchierare. Indovina. Zanzara. Sopra. Umano. Insan. Ripetere. Ripetere. Tribunale. Tribunale. Inserisci. Eklemek. Inserisci. Eklemek. Dietro a. Arkasında. Dietro a. Arkasında. Karo. Sayın. Karo. Sayın. Karo. Sayın. Karo. Patzı. Chilgun. Patzı. Chilgun. Patzı. Chilgun. Patzı. Chilgun. Male. Mal. Gihalan. Mal. Gihalan. Gihalan. Mal. John. New Irak. Improvviso. Ani. Improvviso. Ani. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Aquilone. Ufficiale. Aquilone. Ufficiale. Aquilone. Ufficiale. Solitario. Solitario. Yalnız. La libertà. Özgürlük. La libertà. Özgürlük. La libertà. Özgürlük. Calore. Sıcaklık. Calore. Sıcaklık. Calore. Sıcaklık. Jettare. Atmak. Jettare. Atmak. Jettare. Atmak. Jettare. Atmak. Sıcaklık. Male. Canını yakmak. Male. Canını yakmak. Improvviso. Ani. Improvviso. Ani. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Aquilone. Aquilone. Uçurtma. Aquilone. Uçurtma. Uçurtma. Solitario. Yalnız. Solitario. Yalnız. La libertà. Özgürlük. La libertà. Özgürlük. La libertà. Özgürlük. Calore. Sıcaklık. Calore. Sıcaklık. Calore. Sıcaklık. Trucok. H yak sırtma. Gelebek. Cool. Wille. Traca. Trucco. Holla. önü. Farfalla. Kelebek. Farfalla. Kelebek. Farfalla. Kelebek. Farfalla. Kelebek. Conchiglia Vaso Torre Attraversare Attraversare Crescere Bumec Contanti Contanti Battaglia Battaglia Trucco Hille Trucco Hille Farfalla Kelebek Farfalla Kelebek Conchiglia Cabuc Conchiglia Cabuc Vazo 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 Sare Sare Crescere Bumec Crescere Bumec Contanti Nakit Contanti Nakit Battaglia Savaş Battaglia Savaş Aereo Pistola Pistola Tabanja Pistola Tabanja Pistola Tabanja Ticios Pistola Seulares James Ticios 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 accettare cieco cieco bagnato giro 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 ponte argento gümüş diario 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 cura accettare kabul etmek accettare cieco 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 bagnato bagnato giro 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 argento gümüş diario günlük diario günlük rocce rocce taya rocce taya rocce taya rocce taya talento taya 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 savaş savaş guerra savaş dritto gius dritto gius dritto gius dritto gius tutk pratika uyghulama pratika pratika Uygulama Pratica Uygulama Zviluppare Geliştirmek Zviluppare Geliştirmek Zviluppare Geliştirmek Zviluppare Geliştirmek Vivo Canlı Vivo Canlı Vivo Gian Vivo Gian Seguire Takibet Seguire Takibet Seguire Takibet Seguire Takibet Roccia Kaya Roccia Roccia Kaya Talento Netanak Talento Netanak Sbaglio Sbaglio Hata Sbaglio Hata Guerra Guerra Savaş Guerra Savaş Dritto Düz Dritto Düz Stupido Stupido Aptal Stupido Aptal Pratica Uygulama Pratica Uygulama Sviluppare Sviluppare Girliştirmek Sviluppare Girliştirmek Vivo Gian Vivo Gian Seguire. Tā kībet. Seguire. Tā kībet. Essere d'accordo. Annajmāk. Essere d'accordo. Annajmāk. Essere d'accordo. Annajmāk. Essere d'accordo. Annajmāk. Momento. An. Momento An Momento An Momento An Viaggio Sei a hat Viaggio Sei a hat Viaggio Sei a hat A ritorno, denush. Doppio, shift. Doppio, shift. Doppio, shift. Doppio. Shift. Recinto. Cit. Recinto. Cit. Recinto. Recinto. Cit. Cartone animato. Caricatur. Cartone animato. Caricatur. Cartone animato. Caricatur. Cartone animato. Caricatur. Grande. Bic. Grande. Bic. Grande. Bic. Grande. Bic. Lana. Yen. Lana. Yen. Lana. Yen. Lana. Yen. Rotolo. Julo. Rotolo. Julo. Rotolo. Julo. Rotolo. Julo. essere d'accordo annaismak essere d'accordo annaismak momento un momento un viaggio se ha viaggio se ha a ritorno denush ritorno denush doppio shift doppio shift recinto recinto cartone animato caricatur cartone animato caricatur grande bük grande bük lana yun lana yun rotolo rulo rotolo rulo rilassare rahatling rilassare rahatling rilassare rahatling rilassare rahatling o o o o o o o o o Mide Abbastanza Abbastanza Yeterli Abbastanza Yeterli Abbastanza Yeterli Ja Zaten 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 Selvaggio Vahsh Selvaggio Vahsh Selvaggio Vahsh Selvaggio Vahsh Elementare Temal Elementare Temal Elementare Temal Obiettivo Hede Obiettivo Hede Obiettivo Hede Mente Us Mente Us Mente Mente Us Rilassare Rahatlayn Rilassare Rahatlayn O Ya O Ya Stomaco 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 Mide Abbastanza Yeterli Abbastanza Yeterli Già Zaten Già Zaten Selvaggio Vahsh Selvaggio Vahsh Candela M Candela M Elementare Temal Elementare Temal Obiettivo Hede Obiettivo Hede Mente Us Mente Us Pisello Bisaglie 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 Bezalire Avoce volta Yüksec sesle Avoce alta Yüksek sesle Avoce alta Yüksec sesle Avoce alta Yüksek sesle Klinica Klinic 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 Klinik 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 Vela Yelke Vela Yelke Vela Yelke Yelke Lavoro Isch Lavoro Isch Lavoro Isch Lavoro Isch Sfondo Arkafon Sfondo Arkafon Sfondo Sfondo Arkafon Amicizia Dostluk Amicizia Dostluk Amicizia Dostluk Amicizia Alà Campo Alà Campo Alà Campo Alà Pizello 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 Pizelle A voce alta Yüksek sesle A voce alta Yüksek sesle Cine Clinica A voce Amicizia Yelke Yelke Lavoro İş Lavoro İş Sfondo Arkafond Sfondo Arkafond Amicizia Dostluk Amicizia Dostluk Chiaro Açık Chiaro Açık Campo Alan Campo Alan Fragola Cilek Fragola Cilek Intelligente Akıl Intelligente Akıl Intelligente Akıl Intelligente Akıl Falegname Marangos Falegname Marangos Falegname Falegname Marangos Caccia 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 A Caccia Caccia A Caccia Allievo Orangos Allievo Orangos Allievo Orangos Allievo Orangos Far cadere Düşürmek Far cadere Düşürmek Far cadere Düşürmek Far cadere Düşürmek Menzogna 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 Yalan Menzogna Menzogna Yalan Kibar Avanti Unde Avanti Unde Avanti Unde Avanti Unde Adolescente Genc Adolescente Genc Adolescente Genc Adolescente Genc Inattivo Boss Inattivo Boss Inattivo Inattivo Boss Intelligente Accled Intelligente Accled Falegname Marangos Falegname Marangos Caccia Av Caccia Av Allievo Orang Allievo Orang Far cadere Dushirme Far cadere Dushirme Menzogna Yalan Menzogna Yalan Gentile Chibar Kibar Kibar Soprima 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 Pagana masticare insetto insetto orgoglio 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 importa ma importa ma importa ma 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 perdere invito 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 sorpresa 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 stanco jorgon stanco jorgon gesto gest gesto gest gesto gest gesto gest masticare masticare cinemeck masticare cinemeck insetto bojack bojack orgoglio gurush orgoglio gurush import importa madde importa madde ladro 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 perdere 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 invito daveti invito daveti sorpresa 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 stanco jorgon gesto gest riva k riva k riva k riva k ago in è in è in è strano garip strano garip strano garip strano garip lotto tempio tempio battere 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 nipote nipote savinci pezzo parcia pezzo parcia pezzo parcia riva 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 lotto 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 Nipote Nipote Gioia Sabinç Pezzo Parça Aderire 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 Prestare Edunç permanek Prestare Prestare Katena Zincir Katena Zincir Katena Zincir Capo Patron Capo Patron Capo Patron Capo Patron Tra Arasında Tra Arasında Tra Arasında Tra Arasında Nessuno Kimse Nessuno Kimse Nessuno Kimse Nessuno Kimse Media Ortalama Medie Ortalama Medie Ortalama Medie Ortalama Sapone Ansdf C'è Equity Up م Splendere Parlaklık Aderire Katılmak Prestare Ödünç vermek Prestare Ödünç vermek Katena Zincir Katena Zincir Kapo Patron Kapo Patron Tra Arasında Tra Arasında Nessuno Kimse Nessuno Kimse Media Ortolama Media Ortolama Sapone Sabun Sapone Sabun La zona Alan La zona Alan Splendere Parlaklık Splendere Parlaklık Significare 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 Annamına gelmek Significare Annamına gelmek Significare Annamına gelmek Dispessore Kalın Dispessore Cervello Cervello Giornale Colpire Vurmak Colpire Vurmak Tose Öksürük Tose Öksürük Öksürük Nebbia Süs Nebbia Süs Montagna Da Montagna Da Montagna Da Sangue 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 Significare Annamuna Annamuna Gelmek Dispessore Kalın Dispessore Kalın Cerve Cervelli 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 Beyn Giornale Gazete Giornale Gazete Colpire Vurmak Colpire Vurmak Intelligente Zeki Intelligente Zeki Tosse Öksürük Tosse Öksürük Nebbia Siss Nebbia Siss Montagna Da Montagna Da Sangue Can Sangue Can Secolo Usio Secolo Usio Secolo Usio Secolo Usio Energia Güc Energia Güc Energia Güc Energia Güc Angelo Melek Melek Angelo Melek Angelo Melek Melek Polo Kutub Polo Kutub Polo Kutub Kutub Voci Ses Voci Ses Voci Ses Voci Ses futuro. Gelijek. Desiderio. Dilek. Desiderio. Dilek. Desiderio. Desiderio. Dilek. Palestra. Gymnastic. Palestra. Gymnastic. Palestra. Gymnastic. Palestra. Gymnastic. Combattimento. Cauga. Combattimento. Cauga. Combattimento. Cauga. Secolo. Usio. Secolo. Usio. Energia. Energia. Güç. Energia. Güç. Angelo. Melek. Angelo. Melek. Polo. Kutub. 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 Voce. Ses. Voce. Ses. Mon puedes. Mon Force. Mon steals. Eufy. De Gelec. Bueno viej. palestra gimnastic palestra gimnastic combattimento cauga combattimento cauga falso jansh falso jansh falso jansh falso jansh eccellente mükemmel eccellente mükemmel eccellente mükemmel eccellente mükemmel esempio örnek esempio örnek esempio örnek esempio örnek scalata termenish scalata termenish scalata termenish scalata termenish enorme kojama enorme kojama enorme kojama enorme kojama sollevamento asansoj kojina tepe kojina tepe kojina tepe kojina tepe mojina esaminare mojina ezmek noyoso donluk noyoso donluk noyoso donluk noyoso donluk arco jai arco jai arco jai arco jai falso jansh falso jansh eccellente mükemmel esempio urnak esempio urnak scalata termenish scalata termenish enorme kojama enorme kojama sollevamento sollevamento asansoj sollevamento asansoj collina tepe collina tepe esaminare mojina etmek esaminare mojina etmek noyoso donluk noyoso donluk arco jai arco jai abbayare barmak abbayare barmak abbayare barmak abbayare barmak antico eski antico eski antico eski antico eski judice hakim judice hakim judice hakim hakim trigione hapis trigione hapis trigione hapis trigione hapis nomone campione nomone campione nomone campione nomone lx inferno gerrestre inferno gerrena inferno gerrena inferno gerrena Cipolla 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 Nessuna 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 yok nessuna yok gioventù gençlik gioventù gençlik gioventù gençlik gioventù gençlik abbaiare barmak abbaiare barmak antico eski antico eski giudice hakim giudice hakim trigione hapis trigione hapis particolarmente özellikle particolarmente özellikle campione numune campione numune inferno gehenna cipolla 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 soa nessuna yok nessuna yok giuventù gençlik giuventù gençlik temperatura sıcaklık temperatura temperatura sıcaklık temperatura sıcaklık sıcaklık struktura yapı struttura yapı struttura yapı struttura yapı campanya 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 Yükseklik, indice, index, seme, tohum, seme, tohum, seme, tohum. Portafoglio, giusdan, certo, bill, certo, bill, certo, bill, certo, Certo, bill, certo, bill, bollire, kainama, bollire, kainama, bollire, kainama, boesia, Şir, poezia, şir, poezia, şir, temperatura, săgeaclăc, temperatura, săgeaclăc, Struttura, yapă, struttura, yapă, campagna, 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 Altezza, Yükseklik, altezza, Yükseklik, indice, index, indice, index, seme, tohum, seme, tohum, Portafoglio, giusdan, portafoglio, giusdan, certo, bill, certo, bill, bollire, kainama, Bollire, kainama, poesia, şir, poesia, şir, morbido, yumuşac, morbido, yumuşac, morbido, yumuşac, morbido, yumuşac, Sofânek, soffrîre, adicekmek, soffrîre, adicekșmek, soffrîre, adicekmach, recuperare kurtarmak educare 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 da damber senza olmadam senza olmadam senza olmadam senza olmadam attacco saldr attacco saldr attacco saldr attacco saldr termine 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 Unione. Birlik. Nazi. Düğün. Nazi. Düğün. Nazi. Düğün. Nazi. Düğün. Morbido. Yumuşak. Morbido. Yumuşak. Soffrire. Aci çekmek. Soffrire. Aci çekmek. Recuperare. Kurtarmak. Recuperare. Kurtarmak. Educare. Eğitim vermek. Educare. Eğitim vermek. Da. Damberi. Da. Damberi. Senza. Old madam. Senza. Old madam. Attacco. Saldır. Attacco. Saldır. Termine. Term. Termine. Term. Unione. Birlik. Unione. Birlik. Nozze. Düğün. Nozze. Düğün. Vista. Görme. Vista. Görme. Vista. Görme. Vista. Görme. Universitā. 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 Fresco. Taze. Fresco. Taze. Fresco. Taze. fresco taze mancanza exiclic mancanza exiclic mancanza exiclic mancanza exiclic ordinato düzenli ordinato düzenli ordinato düzenli ordinato düzenli eroe kahraman eroe kahraman eroe kahraman eroe kahraman fissare düzeltmek fissare düzeltmek fissare düzeltmek fissare düzeltmek aspettarsi betlemek aspettarsi betlemek aspettarsi betlemek aspettarsi betlemek medio orta medio orta medio orta medio orta conveniente conveniente uyugun conveniente uyugun conveniente uyugun fresco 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 taze mancanza exiclic mancanza exiclic ordinato düzenli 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 eroe kahraman eroe kahraman fissare düzeltmek fissare düzeltmek aspettarsi betlemek aspettarsi betlemek medio orta medio orta conveniente uyugun conveniente uyugun dubbio shupe dubbio shupe dubbio shupe shupe guardia bekchi guardia bekchi guardia bekchi guardia bekchi dovere borciulu dovere borciulu dovere borciulu dovere borciulu minore küçük minore küçük minore küçük minore küçük Locanda Stipendio Dizionario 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 Difficile Sartre Difficile Sartre Difficile Sartre Difficile Sartre Peso Ağlık Peso Ağlık Peso Ağlık Peso Ağlık Dubbio Shüphe Dubbio Shüphe Guardia Bekci Guardia Bekci Dovere Dovere Borciulu Dovere Borciulu Minore Küçük Minore Küçük Locanda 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 Memoria Billek Memoria Billek Stipendio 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 Mars Dizionario Sözük Dizionario Sözük Difficile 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 Sartre Peso Ağlık Peso Ağlık Valle Vadi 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 Tome Böyle Tome Böyle Tome Böyle Come Böyle Salire Yükselmek Salire Yükselmek Salire Yükselmek Salire Yükselmek Yükselmek Molto diffuso Yaygın Molto diffuso Yaygın Molto diffuso Yaygın Molto diffuso Yaygın Far sapere Bilgivermek Far sapere Bilgivermek Far sapere Far sapere Bilgivermek Yüksel İmmagine Göründüm immagine, göründü. elettrico, elektrik. elettrico, elektrik. curioso, meracle. bruciare, yaimak. bruciare, yaimak. bruciare, yaimak. bruciare, yaimak. paura, korku. paura, korku. paura, korku. valle, vaadi. come, böyle. salire, yükselmek. molto diffuso, yaygın. far sapere, bilgivermek. immagine, göründü. immagine, göründü. elettrico, elektrik. elettrico, elektrik. curioso, meracle. curioso, meracle. bruciare, yaimak. bruciare, yaimak. paura, korku. paura, korku. simile, benzar. simile, benzar. capace, yapabilmek. capace, yapabilmek. yapabilmek. vasto, muazzam. obbedire, itaat etmek. obbedire, itaat etmek. obbedire, itaat etmek. obbedire, itaat etmek. meravigliarsi, merak etmek. meravigliarsi, merak etmek. foresta, orma. foresta, orma. foresta, orma. foresta, orma. departimento. departimento. medim. departimento. toyum. preparare. hazırlama. prepaare. hazırlama. Preparare Hazırlama Interesse Fais Interesse Fais Interesse Fais Interesse Fais Effettivo Gerçek Effettivo Gerçek Effettivo Gerçek Effettivo Gerçek Simile Benzer Simile Benzer Capace Yapabilmek Capace Yapabilmek Vasto Muazzam Obbedire Itaat etmek Meravigliarsi Merak etmek Foresta Orma Foresta Orma Dipartimento Bölüm Dipartimento Bölüm Preparare Hazırlama Preparare Hazırlama Interesse Fais Interesse Fais Effettivo Gerçek Effettivo Gerçek Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Fisico Fisico Fisicsel Fisico Fisicsel Fisico Fisicsel Fisico Fisicsel Başka ayerda. Henke. Üstelik. Henke. Üstelik. Henke. Üstelik. Henke. Üstelik. Sordro. Saar. Sordro. Saar. Sordro. Saar. Sordro. Saar. Ansioso. Endicele. Ansioso. Endicele. Ansioso. Endicele. Endicele. Confortevole. Rahat. Confortevole. Rahat. Confortevole. Rahat. Confortevole. Rahat. Fabrica. Fabrika. Fabrica. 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 Premio. Edul. Premio. Edul. Premio Edul Forma Shekhy Forma Shekhy Forma Shekhy Forma Shekhy Revista Derghi Revista Derghi Fisico Fisiksel Fisiko Fisiksel Altrove Başka a yerde Altrove Başka a yerde Hanke Üstelik Hanke Üstelik Sordo Sağır Sordo Sağır Ansioso Endişeli Ansioso Endişeli Confortevole Rahat Confortevole Rahat Fabrika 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 Premio Ödül Premio Ödül Forma Şekhy Forma Şekhy Perciò Bu nedenle Perciò Bu nedenle Perciò Bu nedenle Perciò Bu nedenle Diffusione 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 Accento Accent Accento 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 Accento. Ancora. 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 Femmina. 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 Kadın. Pelliccia. Kürk. Pelliccia. Kürk. Pelliccia. Kürk. Milyone. Milyon. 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 Sottho. Altında. Sotto. Altında. Sotto Altında Rapido Gözle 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 Migliore E' nil Migliore E' nil Migliore E' nil Migliore E' nil Perciò Bu ne danle Perciò Bu ne danle Diffusione Ye' nil Diffusione Ye' nil Accento Accent Accento Accent Ancora Hänus Ancora Hänus Femmina Kadın Femmina Kadın Belliccia Kürk Belliccia Kürk Milyone Milyon Milyone Milyon Sotto Altında Sotto Altında Rapido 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 Gözle Rapido Gözle Migliore E' nil Migliore E' nil Castello Ciale Castello Castello Ciale Castello Ciale Castello Ciale Fuzione Fuzione Irmek Aritmek Fuzione Irmek Aritmek Fuzione Irmek Aritmek Fuzione Minuskolo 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 Minnick Minuscolo Minnick Tema Dename Tema Dename Tema Dename Tema Dename Raccogliere Toplamac Raccogliere Toplamac Raccogliere Toplamac Raccogliere Toplamac Avventura Magera Avventura Magera Avventura Magera Avventura Magera Respiro Nefes Respiro Nefes Respiro Nefes Respiro Nefes Costa Saril Costa Costa Saril Costa Saril Legge Canon Legge Canon Legge Canon Legge Canon Castello Ciale Castello Ciale Attivo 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 Fusione Irme Aritmek Fusione Irme Aritmek Minuscolo Minnick Minuscolo Minnick Tema Degname Tema Degname Raccogliere Toplamac Raccogliere Toplamac Avventura Magera Avventura Magera Respiro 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 Nefes Costa Saril Costa Saril Legge Canon Legge Canon Due volte Echi defa Due volte Echi defa Due volte Echi defa Due volte Echi defa Fango Cimr Fangu Fangu Cimr Fango cemur, gara, yarış, gara, yarış, gara, yarış, possibile, mümkün, possibile, mümkün, possibile, mümkün, possibile, mümkün, marzo, mart, marzo, mart, rotaia, demiriol, rotaia, demiriol, silenzio, sessizlik, evitare, önlemek, evitare, öllemek, evitare, önlemek, evitare, önlemek, osso, kemik, osso, kemik, osso, kemik, romantico, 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 due volte, due volte fango gara possibile possibile marzo rotaia rotaia silenzio sessuzlik silenzio sessuzlik evitare öllemek evitare öllemek osso kemik osso kemik romantiko romantik romantik pericolo teliche pericolo teliche pericolo teliche pericolo teliche piegare cut piegare cut piegare cut Piegare. Cut. Concorso. Niarishma. Concorso. Niarishma. Concorso. Niarishma. Rendersi conto. Gerçekleştirmek. Rendersi conto. Gerçekleştirmek. Rendersi conto. Gerçekleştirmek. Rendersi conto. Gerçekleştirmek. Benedire. Kutsamak. Benedire. Kutsamak. Benedire. Kutsamak. Timido. Utangac. Timido. Utangac. Kutsamak. Timido. Utangac. Timido. Utangac. Ragionare. Neden? Ragionare. Neden? Ragionare. Neden? Ragionare. Neden? Tecnologia Ciotola Centrale Merchese Centrale Merchese Merchese Pericolo Pericolo Piegare Pericolo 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 Tecnologia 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 Ciotola Ciotola Centrale Merchese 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 Pericolo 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 Vario. Ceci di. Vario. Ceci di. Pelle. Gille. Pelle. Gille. Avvolgere. Sarmac. Avvolgere. Sarmac. Da qualche parte. Bir yerde. Da qualche parte. Bir yerde. Evidenziare. Vurgulamak. Evidenziare. Vurgulamak. Dividere. Bölmek. Dividere. Bölmek. Ansi ki. Yerine. Ansi ki. Yerine. Şolto. Gevşek. Şolto. Gevşek. Tartaruga. Kaplumbağa. Tartaruga. Kaplumbağa. Annunciare. Duymak. Annunciare. Duymak. RELAZIÔNĆ. RELAZIONE. RELAZIONE. IRISHKI. RELAZIONE. IRISHKI. RELAZIONE. RELAZIONE. IRISHKI. Capitolo Bölüm Alba Shafak Alba Shafak Alba Alba Shafak Coraggioso Cesur Coraggioso Cesur Cesur Coraggioso Cesur Continua Devamet Continua Devamet Continua Continua Devamet Perdonare Affetme Perdonare Affetme Perdonare Affetme Perdonare Affetme Pregare Dua etmek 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 Raggiungere. Compito. Ghereg. Compito. Ghereg. Compito. Ghereg. Compito. Ghereg. Diminuire. Asaltmak. Diminuire. Asaltmak. Diminuire. Asaltmak. Asaltmak. Relazione. Iliski. Relazione. Iliski. Capitolo. Bölüm. Capitolo. Bölüm. Alba. Shafak. Alba. Shafak. Coraggioso. Gesur. Coraggioso. Gesur. Continua. Devamet. Continua. Devamet. Perdonare. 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 Affetmek. Perdonare. Pregare. Dua etmek. Pregare. Dua etmek. Raggiungere. Başarmat. Raggiungere. Başarmat. Compito. Compito. Göre. Compito. Göre. Diminuire. Asaltmak. Diminuire. Asaltmak. Scopo. Capsam. Scopo. Capsam. Scopo. Capsam. Regolare. Duzanli. Regolare. Duzanli. Regolare. Duzanli. regolare düzenli vero? doğru vero? doğru vero? doğru vero? doğru quasi zorlukla quasi zorlukla quasi zorlukla quasi zorlukla suolo toprak suolo toprak suolo suolo toprak incidente casa incidente casa incidente casa casa opportunità chance chance opportunità chance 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 pentola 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 tengere pentola tengere pentola tengere rispetto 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 saig rispetto saig scuolo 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 regolare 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 Toprak. Incidente. Casa. Incidente. Casa. Opportunità. Chance. Opportunità. Chance. Pentola. Tengere. Pentola. Tengere. Rispetto. Saig. Rispetto. Saig. Squalo. Köpekbalu. Squalo. Köpekbalu. Mentre. Suré. Mentre. Suré. Mentre. Suré. Mentre. Suré. Anziano. Kudemli. Anziano. Kudemli. Anziano. Kudemli. Aumentare. Yükseltmek. Aumentare. Yükseltmek. Aumentare. Yükseltmek. Yükseltmek. Entro. İçinde. Entro. İçinde. Entro. İçinde. Solito. Olan. Solito. Olan. Solito. Olan. Pacco. Paket. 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 Cellula. Hücre. Cellula. Hücre. Cellula. Hücre. Cellula. Hücre. Sala. Salon. Sala. Salon. Sala. Salon. Sala. Salon. Confine. Sala. Sala. Cine. Sala. Trane. Düssunda. Trane. Düssunda. Trane. Düssunda. tranne dışında mentre sure anziano k demli anziano k demli aumentare yükseltmek aumentare yükseltmek entro içinde entro içinde solito olam solito olam pacco packet pacco packet cellula hücre cellula hücre sala salon sala salon confine sinir confine sinir trane trane dışında trane dışında zvelyare uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare uyanmak ricchezza servet ricchezza servet ricchezza servet ricchezza servet cavolo lavana cavolo lavana cavolo lavana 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 eilminde necessario gerekli necessario gerekli necessario gerekli infatti infatti aslında infatti aslında infatti aslında infatti aslında linguaggio dj LINGUAGIO SFORZO SFORZO PROTEGGERE IŞLETMEK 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 UYANMAK RICKEZZA SERVET RICKEZZA SERVET CAVOLO LAHANA CAVOLO LAHANA TENDERE EYLMINDE TENDERE EYLMINDE NECESSARIO GEREKLI NECESSARIO GEREKLI INFATTI ASLINDA INFATTI ASLINDA LINGUAGIO DIH LINGUAGIO DIH SFORZO ÇABA SFORZO ÇABA PROTEGGERE KORMAK PROTEGGERE KORMAK OPERARE IŞLETMEK OPERARE IŞLETMEK ASİSTERE KATILMAK ASİSTERE KATILMAK ASİSTERE KATILMAK ASİSTERE KATILMAK KOSTUME GERENEK KOSTUME GERENEK KOSTUME GERENEK KOSTUME GERENEK TRATARE TEDAVIETMEC TRATTARE TEDAVIETMEC TRATARE TEDAVIETMEC Trattare Tedavi etmek Marka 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 Tempesta Furtina Tempesta Furtina Tempesta Furtina Tempesta Furtina Produr Üritmek Produr Üritmek Produr Üritmek Produr Üritmek Parente Val Parente Val Val Parente Val Parente Val Telaio Cerceve Telaio Cerceve Telaio Cerceve Telaio Cerceve Spezzatura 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 Rango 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 Katılmak. Assistere. Katılmak. Costume. Görenek. Costume. Görenek. Trattare. Tedavi etmek. Trattare. Tedavi etmek. Marka. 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 Tempesta. Fırtına. Tempesta. Fırtına. Produr. Üretmek. Produr. Üretmek. Parente. Bal. Parente. Bal. Telayo. Çerçeve. Telayo. Cerceve. Spezzatura. C. Spezzatura. C. Rango. Rütbe. Rango. Rütbe. Celebrare. Kutlamak. Celebrare. Kutlamak. Celebrare. Kutlamak. Celebrare. Kutlamak. Klima. Iklim. Klima. Iklim. Klima. Iklim. Klima. Iklim. Azaltmak. Azaltmak. Ridur. Azaltmak. Lode. Övgü. Lode. Övgü. Lode. Övgü. Lode. Kutlamak. Kutlamak. Komunikare. Iletişim kurmak. Komunikare. Iletişim kurmak. Ulamak. Depresso. Vemek. Depresso. Bu nelamak. Depresso. Vemek. Depresso. Bu nelamak. Uyanık Filo Iplik Filo Iplik Filo Iplik Filo Iplik Decidere Kararver Decidere Kararver Decidere Kararver Decidere Kararver Ingresso Gürüş Ingresso Gürüş Ingresso Gürüş Ingresso Gürüş Celebrare Kutlamak Celebrare Kutlamak Klima İklim Klima İklim Redur Azaltmak Redur Azaltmak Lode Övgü Lode Övgü Komunikare Komunikare İletişim Kurmak Komunikare İletişim Kurmak Depressem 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 Sveglio Sveglio Uyanık Sveglio Uyanık Decidere Kararver Ingresso Gürüş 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 Rota Itinerario Rota Itinerario Rota Itinerario Rota Modello Modello Desseg Modello DESSEg Modelle Desseg Modello Desseg orrore maleducato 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 speziato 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 boharazle coperchio capac coperchio capac coperchio capac coperchio capac locale irel locale irel locale irel locale irel deluso hayal kırıklığına uğramış deluso hayal kırıklığına uğramış deluso hayal kırıklığına uğramış Deluso Hayà kırıklığına uğramış Carità Sadaka Carità Sadaka Carità Sadaka Carità Sadaka Ospite Ev sahibi Ospite Ev sahibi Itinerario Rota Itinerario Rota Modello Dissane Modello Dissane Orrore Quarku Orrore Quarku Maleducato Kaba Maleducato Kaba Speziato Baharatli Speziato Baharatli Coperchio Kapak Coperchio Kapak Locale Locale Girel Locale Girel Deluso Hayà kırıklığına uğramış Deluso Hayà kırıklığına uğramış Carità Carità Sadaka Carità Sadaka Spiegare Spiegare Açıklamak Spiegare Açıklamak Spiegare Açıklamak Diskusione Tartusma Discussione Tartusma Discussione Tartusma Discussione Tartusma Impressionare Eccilemek Impressionare Eccilemek Impressionare Eccilemek Impressionare Eccilemek moltiplicare, charp mac. risultato risultato anima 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 allacciare balamac totale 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 fornire salamac fornire salamac spiegare açıklamac diskusione tartishma impressionare etkilemek multiplicare charp mac moltiplicare charp mac risultato sonuc risultato sonuc anima ruh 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 allacciare allacciare balamac allacciare balamac totale bütün totale bütün fornire salamac salamac riparazione tamiretmek riparazione tamiretmek comunità quals comunità topluluk comunità topluluk comunità topluluk piatto disco disco appartenere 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 ad di valore rimuovere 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 completare completare tamamlands completare tamamlands completare tamamlands sperimentare diner sperimentare diner sperimentare diner sperimentare diner Disco Appartenere Di valore Di valore Creare Rimuovere Kaldır Anche se Gerçi Completare Completare Sperimentare Dene Sembrare Görünmek Sembrare Görünmek Sembrare Görünmek Confuso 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 Nominare Atamak Nominare Atamak Nominare Atamak Medico Tıbbi Medico Tıbbi Medico Tıbbi Medico Tıbbi Retardo Gecikme Retardo Gecikme Retardo Gecikme Retardo Gecikme Prezzo Fiat Prezzo Fiat Prezzo Fiat Prezzo Fiat Seppellir Gömmek Seppellire Gömmek Seppellire Gömmek Seppellire Gömmek Experienza Deneyim Experienza Deneyim Esperienza Dineim Esperienza Dineim Fino Kadar Fino Kadar Fino Kadar Fino Kadar Lamentarsi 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 Sembrare Görünmek Sembrare Görünmek Confuso Shashurtmak Confuso Shashurtmak Nominare Atamak Nominare Atamak Medico Tıb Medico Tıb Retardo Gecikme Retardo Gecikme Prezzo Fiat Prezzo Fiat Seppellire Gömmek Seppellire Gömmek Esperienza Dineim Esperienza Dineim Fino Kadar Fino Kadar Lamentarsi Shikiajet Lamentarsi Shikiajet Considerare Considerare Saig Considerare Saig Considerare Saig Considerare Saig Bacchette Esprimere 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 Documento Vilge Documento Vilge Documento Vilge Documento Vilge Azienda Chirket Azienda Chirket Azienda Chirket Azienda Chirket Sebbene Olmas Narame Sebbene Olmas Narame Sebbene Olmas Narame ora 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 prestito borc prestito borc prestito borc prestito Borg Cushino Yastık Scambio Veistokuş Scambio Veistokuş Scambio Veistokuş Scambio Veistokuş Considerare Saig Considerare Saig Bacchette Chubu Bacchette Chubu Esprimere Express Esprimere Express Documento Belge Documento Belge Azienda Şirket Azienda Şirket Sebbene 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 Vota Oran Vota Oran Prestito Borç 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 Cushino Yastık Cushino Yastık Scambio Deistokuş Scambio Deistokuş Ametere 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 Kabunet Ametere Kabunet Ametere Kabunet Fluso Fluso Acreş Fluso Acreş Fluso Acreş Piutasto Daha Dorsu Piutasto Daha Dorsu Piutasto Daha Dorsu Pesaron Tesoro Kasine Tesoro Kasine Tesoro Kasine Tesoro Kasine Imiegato Deutsche 도 Einã Inpiegato Teb Can put Ca Olaf impiegato a fare a fare a fare a fare a fare a fare condividere poi condividere poi condividere poi condividere poi competere yarışmak competere yarışmak competere yarışmak competere yarışmak ingannare aldatmak ingannare aldatmak ingannare aldatmak ingannare aldatmak servire servis servire servis servire servis servire servis ammettere kabunet ammettere kabunet flusso acrish flusso acrish piuttosto dahadorso piuttosto dahadorso tesoro hazine tesoro hazine impiegato katip impiegato katip affare annaştıkm affare annaştıkm condividere pai condividere pai competere yarışmak competere yarışmak ingannare aldatmak ingannare aldatmak servire servis servire servis dinamare complesso karmaşk komplesso karmaşk complesso karmaşk complesso karmaşk Danno. Zarras. Trasmissione. Yayin yapmak. Trasmissione. Yayin yapmak. Trasmissione. Yayin yapmak. Yayin yapmak. Eseguire. Yapmak. Eseguire. Yapmak. Eseguire. Yapmak. Eseguire. Yapmak. Capitale. Başken. Capitale. Başken. Capitale. Başken. Senso. Duyu. Senso. Duyu. Senso. Duyu. Senso. Duyu. Scommessa. Bahis. Scommessa. Bahis. Scommessa. Bahis. Si vergogna. Utanmış. Si vergogna. Utanmış. Si vergogna. Utanmış. Si vergogna. Utanmış. Complicato. Karmaşık. Complicato. Karmaşık. Complicato. Karmaşık. Complicato. Marchio, Ishaaret, Marchio, Ishaaret, Marchio, Ishaaret, Complesso, Karmashik, Complesso, Karmashik, Danno, Zarrash, Danno, Zarrash, Trasmissione, Yayın yapmak, Trasmissione, Yayın yapmak, Eseguire, Yapmak, Eseguire, Yapmak, Capitale, Başken, Capitale, Başken, Senso, Duyu, Senso, Duyu, Scommessa, Bahis, Scommessa, Bahis, Si vergogna, Utanmış, Si vergogna, Utanmış, Complicato, Karmashik, Complicato, Karmashik, Marchio, Ishaaret, Marchio, Ishaaret, Deliberato, Kastan, Kasutlı, Planı, Deliberato, Kastan, Kasutlı, Planı, Deliberato, Kastan, Kasutlı, Planı, Pari, pari eccitato eccitato pillola carica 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 Signore. Kral. Signore. Kral. Conversazione. Konushma. Conversazione. Konushma. Conversazione. Konushma. Soldato. Oscar. Soldato. Oscar. Soldato. Oscar. Soldato. Oscar. Spazio. Uzai. Spazio. Uzai. Spazio. Uzai. Mordere. Isrmak. Mordere. Isrmak. Mordere. Isrmak. Mordere. Isrmak. Deliberato. Kastan. Kastatlı. Pian. Deliberato. Kastan. Kastatlı. Pian. Pari. Eşit. Eşit. Pari. Eşit. Eccitato. Heijanlı. Eccitato. Heijanlı. Pillola. Hap. Pillola. Hap. Carica. Carica. Şargetmek. Carica. Şargetmek. Signore. Kral. Signore. Kral. Conversazione. Konuşma. Conversazione. Konuşma. Soldato. Asker. Soldato. Asker. Spazio. Uzay. Spazio. Uzay. Mordere. Isrmak. Mordere. Isrmak. Contatto. Tamas. Contatto. Tamas. Contatto. Tamas. Contatto. Tamas. Foglio. Tabaka. Foglio. Tabaka. Foglio. Tabaka. Foglio. Tabaka. Stampa. Bosun. Stampa. Bosun. Stampa. Bosun. Amo più. geniş. amo più. geniş. amo più. geniş. avere successo. Avere successo. Capitano. Rubare. Aala. Canat. Fascino. Checkicilik. Fascino. Checkicilik. Fascino. Checkicilik. Fascino. Checkicilik. Esercito. Ordo. Esercito. Ord. Esercito. Ord. Esercito. Ord. Contatto. Temaz. Contatto. Temaz. Foglio. Tabacca. Foglio. Tabacca. Stampa. Basun. Stampa. Basun. Amupio. Genish. Amupio. Genish. Avere successo. Basharullo Olmak. Avere successo. Basharullo Olmak. Capitano. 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 Capitan. Rubare. Cellmak. Rubare. Cellmak. a la canat a la canat fascino checkicilik fascino checkicilik esercito ordu esercito ordu tuono gök gürültüsü tuono gök gürültüsü tuono gök gürültüsü tuono gök gürültüsü diligente çalışkan diligente çalışkan diligente çalışkan diligente çalışkan Salvo ki olmadıkça skuprire, keşfetmek. Keşfetmek, promettere söz vermek. Promettere söz vermek, promettere söz vermek. Gigante de gigante de gigante de gigante de gigante de gigante de figro. Tümbelle, figro. Tümbelle, figro. Tümbelle, figro. Tümbelle. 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 Familiare. Tanıdık. Familiare. Tanıdık. Familiare. Tanıdık. Folla. Kalabalık. Folla. Kalabalık. Folla. Kalabalık. Tuono Gök gürültüsü Tuono Gök gürültüsü Diligente Çalışkan Diligente Çalışkan Salvo che Olmadıkça Salvo che Olmadıkça Skoprire Keşfetmek Skoprire Keşfetmek Promettere Sözvermek Promettere Sözvermek Gigante De Gigante De Pigro Timbel Pigro Timbel Nervoso Sinir Nervoso Sinir Familiare Tanıdık Familiare Tanıdık Folla Kalabalık Folla Kalabalık Moğabalık Moğabiliya Mğabiliya Moğabiliyya Mğabiliya Mğabiliya hastalık, nido, yuva, nido, yuva, nido, yuva, nido, yuva, revisione, giz. Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Oceano Oceanus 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 Forse Belki Forse Belki Forse Belki Forse Belki Isola Ada Isola Ada Isola Ada Isola Ada Diplomato Mezun olmak Diplomato Mezun olmak Diplomato Mezun olmak Diplomato Sindeko Belediye Başkanı Sindeko Belediye Başkanı Sindeko Belediye Başkanı Sindeko Radice Radice Kök Kök Radice Kök Radice Mobilya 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 Malattia Hastalık Malattia Hastalık Nido Yuva Yuva Revisione Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Oceano Oceanus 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 Forse. Belki. Forse. Belki. Isola. Ada. Isola. Ada. Diplomato. Mezun olmak. Diplomato. Mezun olmak. Sindaco. Belediabaschkan. Sindaco. Belediabaschkan. Radice. Kök. Radice. Kök. Muto. This is. Muto. This is. Muto. This is. Muto. This is. Apparire. Görünmek. Apparire. Görünmek. Apparire. Görünmek. Apparire. Görünmek. Sabia. Sabia. Kuu. Sabia. Sabia. Kuu. Sabia. Kuu. Guaio. Chiuso. Capamac. Litigare. Cauga. Litigare. Cauga. Litigare. Cauga. Litigare. Cauga. Addormentato. Uyku da. Addormentato. Uyku da. Addormentato. Uyku da. Lavanderia. Cemaşır. Lavandería. Cemaşır. Lavandería. Cemaşır. Pianeta. Gezegyan. Pianeta. Gezegyan. Pianeta. Gezegyan. Pianeta. Gezegyan. sparare muto apparire sabbia guaio sorun chiuso kapamak litigare kavga addormentato lavanderia pianeta pianeta sparare ateshetme sparare ateshetme superficie use superficie use superficie use crudo crudo duccia duš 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 costo maliet costo maliet costo maliet netto a netto palazzo palazzo saray palazzo saray palazzo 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 Contro Karşisında Contro Karşisında Contro Contro Karşisında Secondo Göre Secondo Göre Secondo Göre Secondo parte inferiore superficie crudo crudo dux costo netto palazzo sarai pubblico halka açık pubblico halka açık contro karşısında contro karşısında secondo göre secondo göre parte inferiore alt parte inferiore alt debito borch debito borch debito borch debito borch colpa arduza colpa arduza colpa colpa arduza regalo pedie regalo pedie regalo pedie male resmi olmayan unite hafif unite hafif unite hafif unite hafif adulto yetişkin adulto yetişkin adulto yetişkin adulto yetişkin ramo chube ramo chube ramo chube diserto chöl diserto chöl diserto chöl giusto adil giusto adil giusto adil giusto adil grado snuff grado snuff grado snuff grado snuff debito borch borch colpa arduza colpa arduza regalo hedie regalo hedie informale informale resmi olmayan informale resmi olmayan mite hafif mite hafif adulto yetişkin adulto yetişkin ramo formale sube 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 dirim g탄 sube muroma immediato sentiero sentiero grido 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 Sakin Calma Sakin Diavolo Shetan Diavolo Shetan Fallire Başarısız Fallire Başarısız Grammatica Dilbilgisi Grammatica Dilbilgisi Internazionale Uluslararası Internazionale Uluslararası Umore Ruhali Umore Ruhali Umore Ruhali Umore Ruhali Pace Barış Pace Barış Pace Barış Pace Barış Semplice Basit Semplice Basit Semplice Basit Semplice Basit Imposta Vergi Vergi Imposta Vergi Imposta Vergi Vergi Imporita Korkmuş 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 Imporita Korkmuş Imporita Korkmuş Annulla Iptal Iptal Annulla Iptal Etmek Annulla Iptal Iptal Etmek Favore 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 Iptal Favore Iptal Favore Iptal Salutare Selamlamak Salutare Selamlamak Salutare Selamlamak Salutare Selamlamak Intradur Takdim etmek Intradur Takdim etmek Intradur Takdim etmek introdurre, takdim etmek, movimento, hareket, umore, ruhali, umore, ruhali, pace, barış, pace, barış, semplice, basit, imposta, vergi, imposta, vergi, impaurito, korkmuş, impaurito, korkmuş, annulla, iptal etmek, annulla, iptal etmek, favore, iyilik, salutare, selamlamak, introdurre, takdim etmek, movimento, hareket, movimento, hareket, singolo, tak, singolo, tak, singolo, tak, singolo, tak, cosa, c'è, cosa, c'è, cosa, c'è, scavare, kazmak, scavare, kazmak, scavare, kazmak, compagno, adam, compagno, adam, compagno, adam, compagno, adam, drogheria, baccal, drogheria, baccal, drogheria, baccal, drogheria, baccal, drogheria, baccal, ferro, damage, ferro, damage, kiodo, turnak, kiodo, turnak, kiodo, turnak, kiodo, turnak, pieta, Pietà Lavello Lavabo Lavello Lavabo Lavello Lavabo Incolla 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 Singolo Tag Cosa C'è C'è Scavare Pkazmak Scavare Pkazmak Compagno Adam Compagno Adam Drogheria Baccal Drogheria Baccal Ferro Damage Ferro Damage Chiodo Ternak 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 Pietà Yazg Pietà Yazg Lavello Lavabo Lavello Lavabo Incolla Incolla Yapıştırmak Incolla Yapıştırmak Scuotere Sallamak Scuotere Sallamak Scuotere Sallamak Scuotere Sallamak Bersaglio Hede Bersaglio Bersaglio Hede Bersaglio Hede Strumento Arach Strumento Arach Strumento Arach Strumento Arach nello stesso modo soffitto soffitto dozzina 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 finale finale nihay articolo madde articolo madde stretto dar stretto dar scuotere scuotere sallamak scuotere sallamak bersaglio hede bersaglio hede strumento araç strumento araç nello stesso modo benzer nello stesso modo benzer soffitto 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 tavan dozzina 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 in duzina finale finale nani undo lune Ma dè? Stretto. Dar. Stretto. Dar. Veleno. Zer. Veleno. Zer. Veleno. Zer. Veleno. Zer. Posto. Hier. Posto. Hier. Posto. Hier. Posto. Hier. Cerimonia. Dora. Cerimonia. Dora. Cerimonia. Cerimonia. Dora. Droga. illaci droga illaci droga illaci droga illaci volo uccius volo uccius volo uccius guida clavus guida clavus guida clavus guida clavus nazione ulus nazione ulus nazione ulus nazione ulus popolazione nefos popolazione nefos popolazione popolazione nefos situazione durum situazione durum situazione durum situazione durum commercio tijaret commercio tijaret commercio tijaret commercio tijaret veleno zehir veleno zehir posto hier posto hier cerimonia tira cerimonia tira droga illaci volo uccius volo uccius guida clavus guida clavus nazione ulus popolazione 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 nefos popolazione situazione durum situazione durum commercio tijaret commercio tijaret divertire eğlendirmek divertire eğlendirmek divertire eğlendirmek divertire eğlendirmek personaggio caractere personaggio caractere personaggio caractere personaggio caractere durante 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 alluvione ser alluvione ser alluvione ser alluvione ser abitudine alck alishkanlik abitudine alishkanlik habitudine abitudine alishkanlik partire ei j concise partire a Баг partire Partire Marina militare Polvere Polvere Abilità Becere Abilità Becere Abilità Becere Abilità Becere Uniforme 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 Divertire Eilandirmek Divertire Eilandirmek Personaggio Caractere Personaggio Caractere Durante Sarasinda Durante Sarasinda Alluvione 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 Sel Abitudine Allışkanlık Abitudine Allışkanlık Partire Ayrılmak Partire Ayrılmak Marina militare Donamo Marina militare Donamo Polvere Pudra Polvere Pudra Abilità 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 Oggi, farina, un, farina, un, farina, un, farina, un, maniglia, sap, maniglia, sap, maniglia, sap. Maniglia, sap, lunghezza, uzunluk, lunghezza, uzunluk, lunghezza, uzunluk, vicino di casa, coms, vicino di casa, coms, coms, vicino di casa, coms, preferire, tergihetmek, preferire, tergihetmek, preferire, tergihetmek, skiavel, köle, skiavel, köle, skiavel, köle. Unità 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 Librio Dengue Aquila Cartal Aquila Cartal Aquila Cartal Aquila Cartal Caral Past Tam Fa Farina Un preferire schiavo unità equilibrio equilibrio aquila messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco odak a cadere olmak a cadere a cadere olmak a cadere livello seviye nè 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 Universo, Evran, barbiere, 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 traccia, ipogiu, traccia. Ipogiu, traccia, ipogiu, gomito, dilsek, gomito, dilsek, gomito, dilsek, messa a fuoco, odak, messa a fuoco, odak. Accadere, olmak. Accadere, olmak. Livello, seviye. Livello, seviye. Ne. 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 Principale. Asil. Principale. Asil. Scivolare. Kaima. Scivolare. Kaima. Universo. Evran. Universo. Evran. Barbiere. Barbiere. Berber. Barbiere. Berber. Traccia. Ipogiu. Traccia. Ipogiu. Gomito. Dilsek. Gomito. Dilsek. Vigore. Vigore. Cubits. Vigore. Cubits. Vigore. Cubits. Vigore. Cubits. Paradiso. Genet. Paradiso. Genet. Paradiso. Genet. Paradiso Gennet Probabile Mute mele Probabile Mute mele Probabile Mute mele Probabile Mute mele Cenno Caffa salama Cenno Caffa salama Cenno Caffa salama Cenno Caffa salama Principio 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 Fumo Duma Fumo Duma Fumo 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 Duma Superiore Ust Superiore Ust Superiore Superiore Ust Carbone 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 Kömür Carbone Kömür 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 Elemento Previsione Kömür Kömür Vigore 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 Kömür Paradiso Gennet Paradiso Genet Probabile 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 Cenni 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 Caffa salama Cenni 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 Fumo Fumo Duma Superiore Ust Superiore Ust Carbone Kömür Carbone Kömür Elemento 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 Provisione Tahmin Provisione Tahmin Storia Tarice Storia Tarice Storia Tarice Storia Tarice Elenco Liste Elenco Liste Elenco Liste Elenco Liste Liscio Prussus Liscio Prussus Liscio Prussus Liscio Prussus Irritato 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 comune, ortac altro altro straniero buco buco ricordare ricordare storia storia elenco liste elenco liste liscio purussus liscio purussus irritato irsgun irritato irsgun di base temel di base temel comune ortac comune ortac altro başka altro başka straniero yabange straniero yabange buco delic buco delic ricordare hatırlatmak ricordare hatırlatmak avviso il bar avviso il bar avviso il bar societa toplum societa toplum societa toplum societa toplum utile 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 il doğrusu invidia via ileri via ileri via ileri via ileri onore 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 serratura kilit serratura kilit serratura kilit serratura kilit romanzo yini romanzo yini romanzo yini romanzo yini ruolo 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 avviso il bar avviso il bar società toplum toplum società toplum utile kullanışlı utile kullanışlı corretta dobro corretta dov�� invidia imremmi invidia imremmi via ileri ��� fileri via ileri Ilere Via Ilere Onore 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 Serratura Kilit Serratura Kilit Romanzo Yeni Romanzo Yeni Ruolo Role Ruolo Role Speciale Özal Speciale Özal Speciale Özal Speciale Özal Vittoria Zafer Vittoria Zafer Vittoria Zafer Vittoria Zafer Accanto Acanto Nyananda Acanto Nyananda Accanto Nyananda Acanto Nyananda Cotone Pambuk Errore Hata Errore Hata Errore Hata Errore Hata Fortuna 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 Servet Fortuna Servet Lúl Lúlpala Atlama Lúlpala Atlama Lúlpala Atlama Lúlpala Atlama Noche Somum Riga Kürek Çekmek Riga Kürek Çekmek Riga Kürek Çekmek Riga Kürek Çekmek Paso Adım Paso Adım Paso Adım Paso Adım Speciale Özel Speciale Özel Vittoria Zafer Vittoria Zafer Accanto Nyananda Accanto Nyananda Cotone Pambuk Cotone Pambuk Errore Hata Errore Hata Fortuna Servet Fortuna Servet Lúlpalo Atlama Lúlpalo Atlama Noche Somum Noche Somum Riga Kürek Kürek Riga Kürek Çekmek Paso Adım Paso Adım Villaggio Villaggio Köl Villaggio Köl Villaggio Köl Villaggio Köl Aldila Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Ötesinde Coppia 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 Shift Evento Evento Etkinlik Evento Etkinlik Evento Etkinlik Etkinlik Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Però Anjak Però Anjak Però Anjak Pero Anjak Maschio Erkek Maschio Erkek Maschio Erkek Maschio Erkek offrire strofinare controfinare conto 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 villaggio al di là ötesinde copia copia evento etkinlik congelare donmak però anjak maschio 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 archa offrire teklif offrire teklif strofinare ovmak strofinare ovmak conto fatura conto fatura coraggio cesaret coraggio cesaret coraggio cesaret coraggio cesaret eccitare hei jan nandermak eccitare hei jan nandermak eccitare hei jan nandermak eccitare hei jan nandermak guadagno kazanç guadagno kazanç guadagno kazanç guadagno kazanç imma jnare imma-jnare hiá-lit-mec imma-jnare hi-ゃ-lit-mec imma-jnare hi-ya-lit-mec imma-jnare hi-ya-lit-mec maniera ordine sicuro sicuro sciopero sciopero grano buddai grano grano buddai grano grano buddai grano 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 Coraggio. Cesaret. Coraggio. Cesaret. Eccitare. Heigiannandrmak. Eccitare. Heigiannandrmak. Guadagno. Kazanč. Guadagno. Kazanč. Immaginare. Hayaletmek. Immaginare. Hayaletmek. Maniera. Tavus. Maniera. Tavus. Ordine. Siparish. Ordine. Siparish. Sicuro. Casa. Sicuro. Casa. Sciopero. Vrush. Sciopero. Vrush. Grano. Budai. Grano. Budai. Raccolto. Eccin. Raccolto. Eccin. Esercizio. Eccersis. Esercizio. Esercizio. Eccersis. Esercizio. Eccersis. Divario. Bosľuk. Divario. Boşluk. Divario. Boşluk. Divario. Boşluk. Importante. Önemli. Importante. Önemli. Sposare. Evlenmek. Proprio. Kind. Proprio. Kind. Proprio. Kind. Proprio. Kind. Salvare. Kıyt etmek. Salvare. Kıyt etmek. Salvare. Kıyt etmek. Soggetto. Konu. Soggetto. Konu. Soggetto. Konu. Soggetto. Konu. Ogni volta. Her ne zaman? Ogni volta. Her ne zaman? Ogni volta. Her ne zaman? Sofio. Darbe. Sofio. Darbe. Sofio. Darbe. Tesoro. Sevgilim. Tesoro. Sevgilim. Tesoro. Sevgilim. Esercizio. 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 Divario. Boşluk. Divario. Boşluk. importante. Önemli. Importante. Önemli. Sposare. Evlenmek. Sposare. Evlenmek. CıklTION. Sposare. blir. Proprio. Kıyt etmek. Sposar. soggetto con soggetto con ogni volta hernesama ogni volta hernesama soffio darbe soffio darbe tesoro sevgilim tesoro sevgilim esistere varolmak esistere varolmak esistere varolmak esistere varolmak incontro much incontro much incontro much incontro much dolori are dolori ar dolore Dolore Segreto Ghisli Somma Toplam Toplam Somma Toplam Somma Toplam Se Olup olmadığını Se Olup olmadığını Se Olup olmadığını Se Olup olmadığını Bomba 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 Morto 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 Fatto Gerçek Fatto Gerçek Fatto Gerçek Fatto Gerçek Indipendente Indipendente Bamses Indipendente Bamses Indipendente Bamses Esistere Varolmak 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 Incontro Maç Incontro Maç Dolore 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 Ar Segreto Gizli Segreto Gizli Somma Toplam Somma Toplam Se Olup olmadığını Se Olup olmadığını Bomba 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 Morto Morto Olu Morto Olu Fatto Gerçek Fatto Gerçek Gerçek Indipendente Bamses Indipendente Bamses Pasto Yemek Pasto Yemek, pasto, yemek, pasto, yemek, perdona, pardon, perdona, pardon, perdona, pardon, parecchi. Parecchi, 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 parecchi. Mirkac, koda, kweruk, koda, kweruk. Saggezza, bigeg. Saggezza, bigeg. Acido, acid, acid. Causa, sebebolmak. Causa, sebebolmak. Causa, sebebolmak. Dipendere, baaml. Dipendere, baaml. Dipendere, baaml. Dipendere, baaml. Busta, zarf. Busta, zarf. Busta, zarf. Busta, zarf. Colpevole, suçlu. Colpevole, suçlu. Colpevole, suçlu. Colpevole, suçlu. Pasto, yemek. Pasto, yemek. Perdona, perdona, pardon. Perdona, pardon. Parecchi, mirkac. Parecchi, mirkac. Koda, kweruk. Koda, kweruk. Saggezza, bigeg. Saggezza, bigeg. Acido, acid. Acido, acid. Causa, sebebolmak. Causa, sebebolmak. Dipendere, baaml. Dipendere, baaml. Busta, zarf. Busta, zarf. Colpevole, suçlu. Colpevole, suçlu. Conferenza, ders. Conferenza, ders. Conferenza, ders. Conferenza, ders. Primestre, cerek. Primestre, cerek. Trimestre, cerek. Primestre, cerek. Sincero. Samimi. Sincero. Samimi. Sincero. Samimi. Sincero. Samimi. Beğenmek. Ammirare. Beğenmek. Ammirare. Beğenmek. Ammirare. Beğenmek. Descrivere. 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 Son시간. Descrivere. Suçlu. Ambiente. Cevri. Ambiente. Cevri. Ambiente. Ambiente. cevre appendere asmak appendere asmak appendere asmak appendere asmak libertà özgürlük superare üstesindem gelmek superare üstesindem gelmek superare üstesindem gelmek superare üstesindem gelmek conferenza ders conferenza ders trimestre cerek trimestre cerek sincero samimi sincero samimi ammirare beğenmek ammirare beğenmek sfida meydanokuma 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 libertà libertà özgürlük libertà özgürlük superare üstesindem gelmek superare üstesindem gelmek raramente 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 nadira raramente hafif hafif tradizione gelinak tradizione gelinak vantaggio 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 cittadino vantaggio cittadino vantaggio esatto kesin esatto kesin esatto kesin esatto kesin porto liman porto liman porto liman porto liman logico mantıksal logico mantıksal logico mantıksal logico mantıksal, pallido, soluk, pallido, soluk, pallido, soluk, pallido, soluk, ricevere, teski malmak, ricevere, teski malmak, ricevere, teski malmak, ricevere, teski malmak, raramente, nadire, raramente, nadire, leggero, hafif, leggero, hafif, tradizione, gelinek, tradizione, gelinek, vantaggio, avantaj, vantaggio, avantaj, cittadino, vatandaş, cittadino, vatandaş, esatto, kesin, esatto, kesin, porto, liman, porto, liman, logico, mantıksal, logico, mantıksal, pallido, soluk, pallido, soluk, ricevere, teski malmak, ricevere, teski malmak, sociale, sociale, sosyal, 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 constante, sosyal, sosyal, Mėzzi di trasporto, Mezzi di trasporto Permettere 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 Confrontare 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 Dedicare Dedicare Adamak Dedicare Adamak Dedicare Adamak Estensione Derece Estensione Derece Estensione Derece Estensione Derece Taco Topuk Polmone Akciğer Polmone Akciğer Paziente Hasta Paziente Hasta Paziente Hasta Paziente Hasta Regione Bölge Social Mezzi di trasporto Taşmacılık Mezzi di trasporto Taşmacılık Permettere Izmermek Permettere Izmermek Confrontare Karşulaştırmak Confrontare Karşulaştırmak Dedicare Adamak Dedicare Adamak Estensione Derece Estensione Derece Tacco Topuk Tacco Topuk Polmone Akciar Polmone Akciar Paziente Hasta Paziente Hasta Regione Volge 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 Risolvere Derece Risolvere Derece Derece E Derece Derece fiducia, güven, quantità, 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 miktar, comporre, oluşturmak, diverso, farklı, diverso, farklı, tariffa, ücret, tariffa, ücret, tariffa, ücret, tariffa, ücret, altamente, büyük ölçüde, gestire, yönetmek, gestire, yönetmek, gestire, yönetmek, perfezionare, mükemmel, perfezionare, mükemmel, perfezionare, mükemmel, rimpiangere, pişmanlık, rimpiangere, pişmanlık, rimpiangere, pişmanlık, risolvere, pişmanlık, risolvere, pişmanlık, fiducia, güven, fiducia, güven, quantità, miktar, quantità, miktar, comporre, oluşturmak, comporre, oluşturmak, diverso, farklı, diverso, farklı, tariffa, ücret, tariffa, ücret, altamente, büyük ölçüde, altamente, büyük ölçüde, gestire, yönetmek, gestire, yönetmek, perfezionare, mükemmel, perfezionare, mükemmel, rimpiangere, pişmanlık, rimpiangere, pişmanlık, dolorante, boaz, dolorante, boaz, dolorante, boaz, antenato, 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 concentrarsi, underso, antenato, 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 foremosti,inflashoria siją nashmak, concentratarsi, air86 servile, Ateş, infinitile, febre, Ateş, pebre, 씨, kabbra, Assumere Massiccio Massif Periodo Dönä Periodo Dönä Periodo Dönä Rimanere Kalmak Rimanere Kalmak Rimanere Kalmak Rimanere Kalmak Ordinare Cechit Ordinare Cechit Ordinare Cechit Ordinare Cechit Vano Nafile Vano Nafile Vano Nafile Vano Nafile Dolorante Dolorante Boaz Dolorante Boaz Antenato Ata Antenato Ata Concentrarsi Concentrarsi Yonnashmak Concentrarsi Yonnashmak Febbre Ateş Febbre Ateş Assumere Keralama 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 Massiccio Massif Massiccio Massif Periodo Dönä Periodo Dönä Rimanere Kalmak Rimanere Kalmak Ordinare Cechit Ordinare Cechit Vano Nafile Vano Nafile Applicare Uygulamak Applicare Uygulamak Applicare Uygulamak Applicare Uygulamak Collegare Balamak Collegare Balamak Collegare Balamak Collegare Balamak Scomparire Kaibomak Scomparire Kaibomap Skonparire Kaibomak Sconparire Kaibomak Figura Xechil Figura Xechil Figura Xechil Figura Xechil Santo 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 Medicina Zip Medicina Zip Medicina Zip Zip Permesso Easy Permesso Easy Permesso Easy Permesso Easy Rispondere Javap Rispondere Javap Rispondere Javap Rispondere Javap Aspero Easy Aspero Easy Aspero Easy Aspero Easy Valore Ders Valore Ders Valore Ders Valore Ders Applicare Uygulamak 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 Kollegare Bağlamak Kollegare Bağlamak Skomparire Kaybolmak Skomparire Kaybolmak Figura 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 Sheki Santo Kutsal Santo Kutsal Medicina Zip Medicina Zip Sum Permessu Isim Permessu Isim Rispondere Thank you Yue Limpi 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 B Limpi DER DISKUTERE TARTUSHMAK DISKUTERE TARTUSHMAK DISKUTERE TARTUSHMAK DISKUTERE TARTUSHMAK TENERE CONTO DUSHMAK TENERE CONTO DUSHMAK TENERE CONTO Düşünmek Tenere conto Düşünmek Disastro Afet Disastro Afet Disastro Afet Disastro Afet Affettuoso Düşkün Affettuoso Düşkün Affettuoso Düşkün Affettuoso Düşkün Importare Itailat Importare Itailat Importare Itailat Importare Itailat Citare Ama Citare Amo Citare Amo Citare Amo Piacere Zecch Piacere Zecch Piacere Zecch Piacere Zecch Rapporto Rapport Rapport Rapporto Rapporto Rapport personale, personale, bariare, farklılık göstermek. Farklılık göstermek, discutere, tartışmak, tenere conto, düşünmek, disastro, afet, afet, affettuoso, düşkün, affettuoso, düşkün, importare, italat, citare, ama, citare, ama, piacere, zek, piacere, zek, rapporto, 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 personale, personel, personale, personel, bariare, farklılık göstermek, bariare, farklılık göstermek, publicizzare, duymak, publicizzare, duymak, publicizzare, duymak, cliente, müşteri, müşteri, distruggere, yıkma, distruggere, yıkma, distruggere, yıkma, esportare, irajat, esportare, irajat, esportare, irajat, Fretta, acele, perdita, kayıp, perdita, kayıp, perdita, kayıp, perdita, kayıp, perdita, kayıp, passeggeri, nolgiu, passeggeri, nolgiu, passeggeri, nolgiu, solino, kata, solino, kata, solino, kata, solido, kata, tendenza, akm, tendenza, akm, tendenza, akm, consistere, oluşmaktadır, consistere, oluşmaktadır, consistere, oluşmaktadır, publicizzare, duymak, publicizzare, duymak, kliente, müşteri, distruggere, yıkma, distruggere, yıkma, esportare, ihracat, esportare, ihracat, fredda, acele, fredda, acele, fredda, acele, perdita, kayıp, perdita, kayıp, passeggeri, nolgiu, passeggeri, nolgiu, passeggeri, nolgiu, solido, kata, solido, kata, tendenza, akm, tendenza, akm, consistere, oluşmaktadır, consistere, oluşmaktadır, reddito, gelir, reddito, gelir, reddito, gelir, reddito, gelir, messaggio, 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 inquinare, kirletmek, inquinare, kirletmek, inquinare, kirletmek, inquinare, kirletmek, RIVALE PALCOSCENICO PALCOSCENICO VIOLENTO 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 TENTATIVO GIRIXIM CONTENERE ICHARMEK CONTENERE ICHARMEK CONTENERE ICHARMEK FORMALE BICIMSEL FORMALE BICIMSEL FORMALE BICIMSEL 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 INSISTERE ISRARETMEK INSISTERE ISRARETMEK INSISTERE ISRARETMEK REDDITO GELIR GELIR MESSAGIO MESSAJ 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 INQUINARE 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 RIVALE RACIP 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 Palcoscenico Evre Palcoscenico Evre Violento Shiddetri Violento Shiddetri Tentativo Girishim Tentativo Girishim Contenere Itchermek Contenere Itchermek Formale Biçimsel Formale Biçimsel Insistere Israr etmek Insistere Israr etmek Militare Askeri Militare Askeri Militare Askeri Militare Askeri Gomma da cancellare Silvi Gomma da cancellare Silvi Gomma da cancellare Silvi Gomma da cancellare Silvi Acciaio Votazione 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 Autore Contrasto Contrasto Desideroso Istekle Desideroso Istekle Avere Intenzione Muscolo Kas Muscolo Kas Muscolo Kas Muscolo Kas Versare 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 Militare Militare Aschere Militare Aschere Gomma da cancellare Silge Gomma da cancellare Silge Acciaio Celic Acciaio Celic Votazione Oy Votazione Oy Autore Yazare Autore Yazare Contrasto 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 Desideroso Istekle Desideroso Istekle Avere Intenzione Niets etmek Avere Intenzione Niets etmek Muscolo Kas Muscolo Kas Versare Tökun Versare Tökun 38 5 U On 19 3 4 4 5 5 program, programma, program, forza, cubitz, forza, cubitz, forza, cubitz, vita, bel, vita, bel. vita, bel, baia, defne, baia, defne, baia, defne, baia, defne, crimine, soć, crimine, suç, crimine, suç, crimine, suç, guadagnare, kazanmak. guadagnare, kazanmak. guadagnare, kazanmak. guadagnare, kazanmak. inoltrare, ileri. inoltrare, ileri. inoltrare, ileri. inoltrare, ileri. interno. itch. interno. itch. interno. interno. itch. Mistero GIZA Secretario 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 secretà segretario secretà programma programma program forza forza vita bèl bàia dèfnè bàia dèfnè crimine suç crimine suç guadagnare kazanmak guadagnare kazanmak inoltrare ileri inoltrare ileri interno interno mistero gizè mistero gizè segretario secrete segretario secrete fornitura ars fornitura ars fornitura ars qua garre gizmic vagare gizmic vagare gizmic vagare gizmic Slimoriented oggi amaro oggi amaro oggi amaro oggi crudele oggi massas crudele oggi massas crudele oggi massas crudele modificare spaventare KORKUTMAK SPAVENTARE Inventare ILJAT ETMEK inventare il già et mec inventare il già et mec inventare il già et mec nativo iarli nativo iarli nativo iarli nativo iarli progetto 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 sezione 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 volume sezione volume fornitura ars fornitura ars vagare gismic vagare gismic amaro oggi amaro oggi crudele oggi amassas crudele oggi amassas modificare duzenne modificare duzenne spaventare corkutmak spaventare corkutmak inventare il già et meck inventare il già et meck nativo iarle nativo iarle progetto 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 sezione sezione ingoigliare ingoigliare yutmak ingoigliare yutmak avizare uyarmak avizare uyarmak avizare uyarmak avizare uyarmak complicare bloccare bloccare EFFETTO CARBURANTE CARBURANTE COINVOLGERE NATURA NATURA PROPTIETÀ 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 ÖZELLİK SELEZIONARE SEÇMEK SELEZIONARE SEÇMEK INGOYARE YUTMAK INGOYARE YUTMAK AVIZARE UYARMAK BLOCK BLOCK KULTURA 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 EFFETTO EFFECT EFFETTO EFFECT CARBURANTE YAKET CARBURANTE YAKET COINVOLGERE COINVOLGERE DAHİL COINVOLGERE DAHİL NATURA DOĞA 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 PROPTIETÀ ÖZELLİK PROPTIETÀ ÖZELLİK SELEZIONARE SEÇMEK SELEZIONARE SEÇMEK GÜRARE YEMİN ETMEK GÜRARE YEMİN ETMEK GÜRARE YEMİN ETMEK GÜRARE YEMİN ETMEK RIFYUTO ATIK RIFYUTO ATIK RIFYUTO ATIK RIFYUTO ATIK ArifYUTU PENDERE. ARFYUTE UDUNCILMAK PENDERE. UDUNCILMAK PENDERE. UDUNCILMAK PENDERE. UDUNCILMAK UDUNCILMAK LA SCONFİTTA La sconfitta Elaggere Funzione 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 Gioielli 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 Orgoglioso Orgoglioso Gioielli Orgoglioso Gioielli Orgoglioso Gioielli Grave Gioielli Grave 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 Gioielli Terribile Korkunc Terribile Korkunc Terribile Korkunc Terribile Korkunc Giurare Yemin itmek Giurare Yemin itmek Refuto Atık Refuto Atık Prendere in prestito Ödünç olmak Prendere in prestito Ödünç olmak La skonfitta Yenilgi La skonfitta Yenilgi Eleggere Seçilmiş Eleggere Seçilmiş Funzione Function Funzione Function Gioielli Tk Gioielli Tk Terribile Terribile Korkunc Terribile Korkunc Arma Silah Arma Silah Arma Silah Arma Silah Breve Breve Kısa Breve Kısa Breve Kısa Breve Kısa Savunmak Savunmak Elektronika Elektronik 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 Fondo Fondo, Fond, Sermaye, Fondo, Fond, Sermaye. Fondo, Fond, Sermaye. Comune, Müşterek, Comune, Müşterek, Comune, Müşterek. Si verificano. Meidana. Dimostrare. Canutlamak. Dimostrare. Canutlamak. Dimostrare. Canutlamak. dimostrare kanıtlamak ombra gölge ombra gölge ombra gölge ombra gölge gola boaz gola boaz gola boaz gola boaz arma silah arma silah breve kısa breve kısa defendre savunmak defendre savunmak elettronica elektronik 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 fondo fond sermaye fondo fond sermaye comune müşterek comune müşterek si verificano meydana si verificano meydana dimostrare kanıtlamak dimostrare kanıtlamak ombra ombra gölge ombra gölge gola boaz gola boaz piangere alamak piangere alamak piangere alamak piangere alamak impiegare coup kita impiegare coup armak impiegare kullan impiegare coula alike generale punire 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 Sussurro. Capacità. Richiesta. Incoraggiare. Teşvik etmek. Generazione. Nesil. Condurre. Öncülük etmek. Opinione. Görüş. Opinione. Görüş. Opinione. Görüş. Görüş. Acquista. Satın alma. Acquista. Satın alma. Acquista. Satın alma. Acquista. Satına Alma Vergogna Utanci Vergogna Utanci Vergogna Utanci Vergogna Utanci Disposto Istekli Disposto Istekli Disposto Istekli disposto istekli carriera negare reddetmek negare reddetmek negare reddetmek negare reddetmek nemico düşma nemico düşma nemico düşma globo Magro Condurre Öncülük etmek Opinione Görüş Opinione Görüş Acquista Satın alma Acquista Satın alma Vergogna Utanç Vergogna Utanç Disposto İstekli Disposto İstekli Carriera Carriere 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 Negare Reddetmek Negare Reddetmek Nemico Duşma Nemico Duşma Globo Küre Globo Küre Magro Yosses Yosses Magro Yosses Altyaz Altyazı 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 Grazie a tutti.